NUNZIO VOBIS CAUDIUM MAGNUM, ADEMUS PONTIFICEM CHI SA, CHI SA, CHI SA, CHI SA SE CE LA VA Al Cavaliere Grosso, davanti a tanta Ressa, disse ai signori, sospendo la scommessa Perché chi vince ha vinto, chi perde mi odierà, in ogni caso ne perdo la metà Ah, bravi, vi siete messi d'accordo, e chi è? Eminentissimum ac reverendissimum Reverendissimum? Sante Romane Ecclesiae Ecclesiae? Cardinalem Delica Prettari Delica Prettari Ovvero sia voi Io? Sì signora Eminenza, siete voi? Sopava io? C'ho Cristo intero Colpo di scena Colpo di scena Il Cavaliere furbo e intelligente Dal popolo è acclamato presidente Ai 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 E dire che era solo una scommessa E adesso il Cavaliere è sua maestà Chissà, chissà se ce la fai Eminenza Perché mi chiami Eminenza? Che so ste confidenze? Io adesso mi chiamo Santo Padre O brevemente Santità Ah A mangiare i peperini per passare da stronzo E intanto mi dicevo Ma ci dovranno arrivare al conflitto, devo dire Ci dovranno arrivare al Papa di transizione Al Papa di pezza Aria Aria le cose vecchie perché qui non cambia mai niente Avete incamerato Scorporato Incorporato Lottizzato E mo passate mano Come si dice Ieri a te E mo tocca a me A queste due eminenze Gli famo dare una bella pettinata d'arboia Salvatemi Santità Non ve ne pentirete Un'eminenza grigia vi serve sempre Volentieri Ma io so contrario alla pluralità Io tendo all'assoluto Devo fare di testa mia Per cui devo dargli alla tua Fietto mio Che cosa credete di fare da solo? Magno cosa fa? Magno e faccio la barca del leone Questo programma è stato offerto da Sì Magno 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 Grazie a tutti.